E lui osserva il gioco, e l'aria è come pietra, perché saranno gli avversari sprovveduti a fare i conti con le pene dell'unica regina, ammata e poi perduta con uno scacco matto. E poi chi ha vinto o perso, poco importa, nel gioco degli scacchi, nel gioco della vita. Perché i vincitori vinti non esistono, se abbiamo vinto o perso, poco importa, non sei il mio re, né io la tua regina. Grazie.